perfettamente annotato è tutto perfettamente a fuoco la stradina che porta su in montagna le case vicine e quelle a distanza di miglia la tua mano che prende il cielo e a volte ci si sbaglia con un altro anno a catalogare l'amore non ci si piglia quasi mai è tutto memorizzato la tua voce che non ti fa assomigliare più a niente la mia che ti confonde la gara a non respirare i mali di stagione avere qualcosa da vergognarsi di tanto in tanto trovare il coraggio di innamorarsi è tutto perfettamente cambiato i giorni di mare in fotografia le cose vicine e quelle che sono via da troppo tempo o da un minuto soltanto che vuoi che sia è stato tutto annotato e qualche immagine ancora mi fa compagnia poi l'emozione tradisce il foglio perfettamente scivola via